Il mio sogno è grande e parla di me e parla di voi. Il mio sogno è che tutti trovino la retta via, che tutti imparino a non giocare con i sentimenti, che tutti riescano a rialzarsi dalle cadute, che tutti ritrovino la speranza, che tutti vivano in amore, che continuino a lottare, a correre. Il mio sogno è che tutti imparino a volare e spieghino le anie negli oceani delle meraviglie, il mio sogno è che non esista la differenza tra nord e sud, se non sulle cartine geografiche, che non esistano bianchi e neri, guelfi e ghibellini, ricchi e poveri, gli affamati e i troppo sazi. Il mio sogno è che tutti continuino a vivere sempre e con amore, che tutti ritornino a casa dopo il lavoro e che i giovani dopo il divertimento. Il mio sogno è che si viva tutti in salute e in amore. Il mio sogno è grande.